Buongiorno amici di PC Components, ecco che oggi vi farò vedere come effettuare upgrade RAM, upgrade disco, quindi sostituire un SSD di un Only One MSI 22 ET Pro. Praticamente questo è un Only One da 22 pollici dove noi andremo a fare eseguire un upgrade appunto della RAM, è una sostituzione disco. Quindi prima di tutto bisogna rimuovere questo piede, praticamente bisogna togliere da queste due vitine e poi rimuovere e aprire praticamente. Io purtroppo oggi sono solo, quindi bisogna aprire questo e rimuovere le viti per rimuovere appunto questo piede. Ecco qui, quindi abbiamo rimosso le due vitine che io ho riposizionato qui per non perderle e la plastica, quindi andrò adesso a rimuovere ok. E adesso rimuoviamo queste altre viti. E poi bisogna rimuovere tutte queste viti laterali. Quindi dopo aver rimosso il pannello, mi raccomando ricordate di togliere questa vite, io prima vi ho fatto vedere che c'è il sigillino, e bisogna rimuovere queste viti laterali, quindi questa no, questa, per rimuovere questo pezzo di metallo, questa placca di metallo, per poi arrivare dove si trova la RAM. L'hard disk invece è qui. L'hard disk è qui, bisogna smontare e rimuovere queste viti per staccare l'hard disk e per sostituirlo. Quindi una volta rimosso con le viti, rimuoviamo questo pannello e arriviamo alla scheda madre. Quindi io devo aggiungere un'altra RAM e poi, dato che mi devo eseguire una bella pulizia del dissipatore con sostituzione pasta termica, e andrò a sostituire il disco. Quando finisco vi farò vedere l'accensione.